Buonasera a tutti, benvenuti voi, nuova di oggi, ed è Lampatara 2020 Kimber. Andiamo ad innantesi e dimos come si presenta Saida, più o meno che a Eresi, este libero su quello, però non è perfettamente biaitino come te piace a me, insomma, è a tutto canto. Ecco qua, di voi si presenta. E dimos il tenere a togliere lo saravallo, sole prendo tutto da die, 29 gradi, massimo del 7 gradi, minimo. Crasa 31 gradi al massimo del 7 minimo, sole preno tutto da die. Bene, incominciamo questo stoccamento, ecco qua, centro estivo 2025, apre il centro estivo 2025 da martedì 1 luglio a venerdì 8 agosto, dalle ore 8:30 alle ore 12, rivolto ai bambini che frequentano l'ultimo anno della scuola materna e il primo anno delle scuole elementari. Per costi e info contattare la biblioteca comunale di Bitti, telefono eccetera eccetera, email eccetera eccetera. Iscrizioni entrano inoltre mercoledì 18 giugno 2025 presso biblioteca comunale Viseur impressate. Apre il centro estivo, insomma, posti limitati, iscrizione presso biblioteca. Poi, vamos. Allora, ecco qua, vamos poi Unione dei Comuni del Montalbo, agevolazione ticket e parcheggi nei litorali nei comuni di Posada e Siniscola. Anche per il 2025 è stata istituita l'agevolazione per i cittadini residenti nei comuni dell'Unione del ticket e parcheggi nei litorali dei comuni Posada e Siniscola. Nel comune di Siniscola, ad esclusione della spiaggia di Berchida, per i residenti dell'Unione di comuni del Montalbo si applicheranno le seguenti tariffe. Tariffa mezza giornata 2 euro, tariffa giornata intera 3 euro. Nel comune di Posada, per i residenti dell'Unione dei Comuni del Montalbo, l'accesso alle spiagge è gratuito. Esporre il contrassegno rilasciata dal personale direttamente presente nei pressi dei litorali della ditta OICOS. Per i residenti dei comuni di Bitti è possibile ritirare il ticket presso la biblioteca comunale, telefono 0784 41 44 05. Quindi vamos dove cosa siamo a si cosa uguale, insomma, tutti questi scritti su manifesto. Bene, andiamo a terra e fuoco, però come abbiamo su primo del manifesteggio, allora questa è scrasa praticamente. 11 giugno 2025, ore 21, il regista Enrico Pau sarà presente alla proiezione dell'Ombra del Fuoco, Zumbra del Suvogu, che lo proiettano in piazzetta Pitalis e alle ore 21, mercoledì 11. Ecco qua, terra e fuoco, il viaggio tra mani e memoria, mercoledì 11 giugno 2025, ore 17, fino dalle 17 alle 19, da Saschim a Sassette del Zero, laboratorio di manipolazione con l'argilla, aperto a tutti i bambini e adulti, ore 21, proiezione del film L'ombra del fuoco, Zumbra del Suvogu. Tutto questo è organizzato da cooperativa Istelai, che sa copertura de Teppilora Culture, sul ciclo del Teppilora Culture, ma come lo spieghiamo bene, ecco qua, terra e fuoco, un viaggio tra le mani, eccetera, eccetera, con la rassegna Teppilora Culture, fuori del tempo, rassegna di musica, teatro, laboratori e conferenze promossa dal Galdonese Baronia e realizzata dalla cooperativa Istelai. Si parte con un pomeriggio dedicato alla creatività manuale dalle 17 alle 19 nella piazzetta Pittalis. Laboratorio di manipolazione dell'argilla aperto a tutti gli adulti e bambini a cura di ceramiche e terra pintata. A seguire alle 21 proiezione del film Zumbra de Suvoku.
su luogo di Enrico Pau. Sarà presente il regista per incontrare e dialogare con il pubblico. Bisemo tutto bella scuola in bici, poi vamos ad andare a verificare questa discarica che deve essere in zona del Preta Sarva, però non ha proprio galo tempo. Andiamo no, vi manca Tinocca se si tappetire adesso soldi sanno sata e quindi che lo mandiamo non de sanno sata, dei su miracoli, scusate, già cominciano a perdere scorporo. Allora, un attimino anche mandiamo soldi su miracolo, a Pettira, miracolo, eccolo qua, invia chat, ecco qua, inviato. Come arriva te lo vediamo il diritto, sta andando, inviato, eccolo qua arrivato. La tecnologia è tecnologia. Domenica 15 giugno il Comitato Nostra Signora del Miracolo, leve 95 85 80, esiti a petire su Binnichi questa domenica inveniente. Bene, l'esercito generale sul Comitato del su Miracolo, Nostra Signora del su Miracolo. Andiamo a sul giornale, che batto un bello ringraziamento di un paziente di Ardauli. Nei giorni scorsi è stato ricoverato e seguito nel reparto di neurochirurgia del San Francesco e al termine del suo periodo di ricovero e cure ha voluto prendere carta e penna e ringraziare di cuore tutti i medici, il personale del servizio. Fin dal mio arrivo dalla struttura periferica di Ghilarda qui a Nuoro ho trovato una sanità di primissimo livello dal momento in cui sono stato preso in cura nel reparto di neurochirurgia fino alle cure di trattamento e all'assistenza con il coinvolgimento fondamentale anche dei fisiatri ospedalieri. Desidero ringraziare tutto il personale del piano 6 neurochirurgia, ha scritto il paziente in questione residente ad Ardauli, dal personale delle pulizie fino al primario, dottor Claudio Bernucci, incluso il personale OS, gli infermieri e tutta l'equipe di validi neurochirurghi e professionisti a cominciare dal dottor Salvatore Serra che ha seguito il mio caso. Bene. Però non si comprende a chi è del San Francesco, sì. Bene, da besti scritto. Nuoro vince Fenu, il campo largo sorride, Abissu Vinal de Metta, Abissu, complimento a Fenu, 63,28%, quindi non si andrà a mancare sul ballottaggio, 26,26 Cucca, 8,61 Bidoni, Lisetta, Diego Mele, cioè Domenico Mele 1,85, ammesso che lo mantenza. A controlfatto sono a minimale regalo. Campo largo, Gongola, Todde promossa a pieni voti. Naturalmente neanche un'idea, un'istoria del campo largo e così via, vabbè. Trionfo di Feno, eccetera. Andiamo già da innanzi. Ecco qua, Roma, tentato lo scippo del rally, cioè su rally che si corre in Sardegna pare che si che lo impiccare in zona di Roma. Lo difenderemo con i denti. La manifestazione fa gola oltre Tirreno e dopo 22 anni potrebbe traslocare Giuseppe Meloni. La regione ha fatto e farà il possibile per blindarlo. Vos arrivato ordine da Roma. Quasi 1000 persone al lavoro, hotel pieni e un indotto ad alta stagione. Macchina organizzativa della manifestazione si conferma affidabile e rodata, però sì che lo chiede inciucciare esumatissimo. Allora, bene tutti e nulle, niente quorum, i due paesi restano con Sassari, cioè non sono andati a votare, la possibilità di passare con Nuoro non scalda gli elettori che disertano le urne.
i sindaci, troppo poco tempo per discutere, ma comunque la volontà è chiara. Guspini dice no alla provincia di Oristano, il centro minerario resta nel medio campidano. O de nulle zuccara sempre a Nuoro, però, che erano restare in provincia di Sasse è pro civile. Blocco delle bocche di Bonifacio, tensione per la protesta dei pescatori, corsi, nave colpita da un razzo, cioè lo pescatore corsicano scanno si muovono, hanno bloccato che roba de barca, ci sa barca che non un cavo, allora il blocco delle bocche di Bonifacio. Detto fatto, ieri mattina nel braccio di mare tra Sardegna e Corsica è successo qualcosa che non ha precedenti. Invece precedente l'osata, ma lo giornalista evidentemente non sono già informato che una manifestazione di questo tipo è fatta può bloccare la petroliera. Chi mette sul barca dei custas. Allora, che non ha precedenti, l'Unione dei Pescatori della Corsica ha organizzato una manifestazione di protesta con una trentina di pescherecci. Invece, posta petroliera, sini belle che chimbanta, sono pescherecci, alla quale hanno partecipato anche diverse imbarcazioni sarde, per protestare contro le nuove pesanti limitazioni della pesca nelle aree marine protette. I manifestanti hanno realizzato una barriera in mare di oltre 1 chilometro e con le barche e un lungo cavo. Di fatto è stato consentito il passaggio solo ai traghetti di linea. Bonus bebè, la Sardegna ci riprova. Allora, ecco, bonus bebè, speriamo che Rennert, insomma, che adesso il risultato suo, novità anche per il reddito di inclusione, l'aumento dei fondi diventa strutturale, aggiornate dalla Giunta le linee guida per la misura contro lo spopolamento. Passato un mese e mezzo dall'approvazione della finanziaria 2025, a metà aprile, l'assessorato alla sanità guidato da Armando Bartolazzi dà avvio sulla parte di propria competenza alle misure previste. Nell'ultima seduta del 5 giugno la Giunta ha approvato le nuove linee guida semplificate per la concessione del bonus bebè. Così nella nota con cui il titolare della sanità ribadisce che rendiamo strutturare l'aumento dei fondi previsti per il sostegno al reddito, quindi bonus bebè, bisongalo e pur facile all'osaire. Referendum, quorum fallito per i 5 quesiti su lavoro e cittadinanza agli stranieri. La cittadinanza agli stranieri, scusate, l'affluenza si ferma al 30,58%. Schleien, 14 milioni hanno votato, più degli elettori che hanno fatto vincere la destra. Non sono caricata neanche a care sul risultato suo. Vabbè. Praticamente la cosa sta nata goi, sta nata insomma più o meno 30,58-59 uguale, affluenza in Sardegna in totale più bassa del 27,73% contro 30,58. Sul sì ha vinto in totue, ha vinto però che sull'ultima scheda praticamente sul no che su che procento in tutto usate la scheda che è straziato al 34% in Italia e al 24% in Sardegna. Proteste, Trump assedia Los Angeles, questo è un attimo Putin in pectore, proiettili di gomma e lacrimogeni, l'ordine arrestate tutti quelli mascherati. Dai. Oh yeah, yeah. Pongono un pellegrino, pongono un demente aspirante dittatore, lo pongono a presidente degli Stati Uniti d'America. Bandiere messicane e trincee improvvisate, la California brucia. Una colonna di fumo nero si alza tra i palazzi del centro di Los Angeles. L'autostrada
101 che divide la città a metà da nord a sud è bloccata. Migliaia di manifestanti sfilano tra bandiere a stelle e strisce annodate a quelle di Messico, Guatemala e El Salvador. I cartelli e gli striscioni paragonano Donald Trump alle SS e ripudiano la sua politica migratoria. Fuck Ice sintetizza la maggior parte con riferimento all'Immigration and Custom Enforcement, la Polizia federale che negli ultimi giorni ha intensificato le rettate e gli arresti di immigrati irregolari in diversi punti di questa estesa metropoli, culla della cultura liberal e bastione democratico. In cui veste il governatore che è il democratico, ma non niscono Trump li conviene in meta e sfidare la California, che è uno dei suoi stati più potenti degli Stati Uniti. Washington è la quiete dopo la tempesta a Los Angeles. Dopo 3 giorni di proteste e duri scontri, il centro tra polizia e manifestanti, con bandiere del Messico e di altri paesi centroamericani, per i raid anti-migranti dell'amministrazione Trump. Quiete dopo la tempesta. Vabbè. Finora il bilancio è di 150 persone arrestate, cronisti colpiti da proiettili di gomma, diversi negozi saccheggiati, auto bruciate, tra cui 4 taxi a guida autonoma, con scene da guerriglia urbana nella città che nel 2028 ospiterà le Olimpiadi. Ma da un lato gli agenti, anche a cavallo, con lacrimogeni, manganelli, proiettili non letali, dall'altro la folla in parte mascherata con lanci di pietre, bottiglie e qualche molotov, eppure una moto contro un cordone di polizia. Cioè la cosa è veramente male posta. Salvini naturalmente, un altro aspirante dittatore, Salvini con i leader sovranisti. La minaccia sono i migranti. Dazi, Londra, le delegazioni si sono viste nella capitale britannica. Dazi, ripartono le trattative tra Stati Uniti e Cina. Poi in Israele, bloccata la nave degli attivisti pro-palestini. Una nave ha fatto, cioè un veliero, che è una nave ha tentato di portare il blocco in Gaza e può manifestare l'idea di aiutare questo povero palestinese che è lasciato il muro del Sagana, però Netanyahu ha praticamente represso questo tipo di manifestazione. Volevano rompere il blocco israeliano su Gaza, afflitta da una gravissima crisi umanitaria a causa della lunga guerra, ma sono stati intercettati dalla Marina Militare dello Stato ebraico. La vicenda ha colpito 12 attivisti di diversi paesi, tra cui Greta Thunberg, che navigavano a bordo della Medellin, della Freedom Flotilla, per portare aiuti. Siamo stati rapiti in acque internazionali, ha detto, ha denunciato la giovane svedese protagonista delle battaglie contro il cambiamento climatico. Era uno yacht da selfie con un carico di aiuti esiguo, ha replicato il governo Netanyahu. È una serata proprio, in serata proprio il premier ha sentito al telefono Donald Trump sulla trattativa della tregua che non decolla dei negoziati Washington-Teheran sul nucleare. E insomma la cosa non si espone tanto bene. Terminamos esta novela de hoy que su riga de tancatura, che tiramos la musichetta, eccola qua, e nos damos l'appuntamento torna a casa. Al manzano non è possibile anche di tenova, perché dopo un appuntamento da non poter assolutamente lasciare.
A menzo vedere buona tutto da Best TV, adioso e menzo a caso.